E' bella, con stile così, sorprendenem con amici, oh sì, oh sì. E' cool, ma introversa, scevole, ma comprensiva, oh sì, oh sì. Lei è affascinante, oh sì, lei è interessante, oh sì. Lui è calmo, riflessivo, ma a scuola è sciocco ed emotivo, oh sì, oh sì. Lui è bello, romantico, paziente, artistico, oh sì, oh sì. Lui è un caro ragazzo, oh sì, ma è un tipo pazzo, oh sì. Insieme sono fidanzati, belli e buoni, ma è cattivi, oh sì, oh sì. La scuola sono attenti, ma a volte sciocco e stupidi, oh sì, oh sì. Loro sono fidanzati, oh sì, loro sono fidanzati, oh sì. Lo scuola sono fidanzati, potinflammati.